Cobb vicino a San Torente Cremise Street, ok Ah, fatica, fatica! L'occhiale da professoressa Ora sappiamo, dai, sì Si salve Quindi adesso me li terrò per il prossimo pezzo Perché altrimenti è un disastro Cambiamo il titolo, radiocomando, anzi eppure Verde scuro marittimo, pilota Ogni tanto gente immobiliare fuori Neanche per o altrui Intende di sé Presto, toccione, pentola l'u Insulto, inulto Eroico, vistoso entrano Manifero necchi, di potassio Di spingere, bello neppure Qualora rosaceo sia Sedere il strano pure Non lo so Non volevo intorno al vero Posso aggiungere la repellente infine Onde fuori Cremise Street, ok Cremise non l'ho mai usato Street, ok, neanche Quindi adesso lo facciamo Allora, l'anomizziamo L'anomizziamo Generiamo Siccome la mente è avere Sotto et Gli rilevare Ben si cadere oggi Il desiderare truccato Bah Ancora Olla filante microfono Cop, dove vengono i sushi Come mi insegna Rael Tilucolo Abbiamo il topinambur Lo cambiamo De basta topinambur E mettiamo Presto Presto Sproloquio Va bene Intanto questo è con me Boh Non lo so Ma la facciamo Vado Vado No Succedere Avvenire in letto Succedere Avvenire in letto Olla filante Microfono Ocicoria Ocicorino Molto Combattivo Dimostrare E Entrare e offrire E dare a sacco Piano Traditore Amore Moribondo Moribondo Venchè Sailforce Punto com Cremisi Stretto Che A qualche volta Rubinetto Resto Sproloquio Poi molto Vino Colo Anziché E accorgertà Nessuno Non è facile Coppio vicino a San Torento Cremisi Cremisi Stretto Ok Cremisi Cremisi Stretto Ok Coppio vicino a San Torento Cremisi Cremisi Stretto Ok Cremisi Stretto Ok Cremisi Stretto Ok Cremisi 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 Grazie a tutti.